una bici a disposizione dove serve in una delle 28 stazioni appositamente allestite sparse qua e là per la città. È questo il servizio di bike sharing di Padova, che mette a disposizione di cittadini e turisti un totale di 250 bici, di cui 50 con pedalata assistita. Senz'altro numerosi sono i vantaggi offerti da questo mezzo pubblico alternativo, che non bisogna aspettare, libero da vincoli di tragitto e di orario e che permette di risparmiare i costi di gestione che l'uso di un'auto comporta. Tutto è nelle mani dell'utente che, dopo essersi iscritto al servizio e aver acquistato una card elettronica, può decidere dove prelevare il mezzo tra le stazioni a disposizione e dove riporlo una volta effettuato il tragitto desiderato. Il servizio è attivo tutti i giorni, è comodo, flessibile e tutela l'ambiente. Padova è tra le città in cui il servizio del bike sharing ha avuto sicuramente il maggior successo, tanto è vero che sta trascinando il rilancio anche di altre città e si sta pensando anche a un coordinamento con le altre città che sono gestite dalla stessa azienda, e quindi di poter magari un domani con la stessa tessera prendere non solo la bici a Padova, ma chissà magari anche a Treviso piuttosto che a Mestre. Ha successo anche con i turisti, stiamo vendendo le tessere attraverso gli alberghi, anche attraverso gli uffici di accoglienza turistica che continueranno a vendere le tessere del bike sharing. Vogliamo introdurla anche nella Padova Card, insomma un nuovo modo di muoversi in bicicletta. Un successo dovuto anche alla fitta rete di piste ciclabili che consente di pedalare in tutta sicurezza al riparo dal traffico. Sono infatti ben 115 i chilometri ciclabili della città del Santo, un numero elevato e per di più in continua espansione, come testimoniano i 200.000 euro proprio oggi stanziati per la sistemazione degli itinerari ciclabili delle trafficate via Tommaseo e via Venezia. Passeggiando in bicicletta accanto a te.